Oh, these motherfuckers, they just want one thing My ass Cosa ha detto? Ho capito Chi l'ha detto? Condivido Leggo poco, guardo video Non mi vanto, sono un mito E se non so cosa dire, cito qualcuno per non stare zitto E per tutti quelli che pensano che questo pezzo sia privo di contenuto Pasolini, Pasolini Pasolini, Pasolini